La storia degli alpini è stata celebrata per anni da canti che ricordano gesta e imprese storiche dei nostri parenti, che a costo della propria vita hanno permesso a noi di vivere in un presente forse impensabile al loro tempo. Ma terminate le guerre, il canto alpino ha dovuto far fronte a una necessità, quella di testimoniare il passato senza dimenticare il presente. Una realtà in cui ancora una volta il sacro, la montagna, la natura e l'animo umano convivono come pilastri delle nostre vite. L'osservazione della natura è diventata una delle tematiche principali dei canti alpini. Non più un paesaggio bellico, ma una fotografia di un momento della giornata, oppure di una stagione. Tutti elementi che nella loro evidente semplicità offrono uno spunto per veicolare emozioni tutt'altro che scontate e banali. Suggestivo è l'autunno, ad esempio, che con le sue foglie dorate del pioppo, con le sue mattine taglienti e con le sue fiammate di luce, tramandano quella normalità che non siamo più abituati a vivere e apprezzare con gusto con il tempo. Di Marco Maiero, Sia Radis.